dai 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 lilli vieni io vado ciao vado via vado via che fa questa quella non c'è carino dai fatti o vuoi? fatti o quina? e li dovevano lilli ei non sono bella è certo che sono bella o mica sei un cane siamo parlando di un cane lei va gliela va la parola ma quanto è bella sta lì vuole che gli agori appresso e allora io vado via è troppo grande insieme a quella piccola potarsi Lilli vieni è un cavalier king Lilli no ormai è così dai io vado via ciao Lilli andiamo andiamo dai prendi la teatina scopo giù seduta lilli guarda qui c'è guarda qui c'è quando pronta pronta la teatina la teatina Grazie.